Italia Football Club. La seconda moglie di re Ferdinando II di Borbone è soprannominata la regina che non sorride mai, almeno fino a quando non assaggia una fetta di pastiera. Ecco le origini del detto napoletano magnatella narasata. La pastiera è un dolce caratteristico di Napoli, per certi versi leggendario. Cerere, o come dicevano i latini Ceres, è la dea della terra e della fertilità. A lei le sacerdotesse offrivano in primavera un uovo, simbolo della rinascita che si trova anche nella tradizione cristiana. Le suore del convento di San Gregorio Armeno elaborano e perfezionano la ricetta della pastiera fino ad arrivare a quella che conosciamo oggi. La pastiera è un altro prodotto che pure noi abbiamo oltrepassato i confini, cioè da Napoli adesso la portiamo ovunque, la portiamo in pratica in tutto il mondo. Siamo fieri di questo, eseguiamo sempre il metodo tradizionale di produzione, la spugnatura del grano, 3 giorni di spugnatura, si fa con una fase lunare particolare, insomma siamo legati con la mente ma anche con il cuore a questo procedimento che ci è stato tramandato da ben 4 generazioni di pasticceri.